Salve ragazzi, sono Staveca95 Rappoci su Deltaforce Extreme Vabbè, il mio inglese è un tot puttane E siamo sempre sulla chat campagne su Dust2Dust Mi ricordo una canzone di Metallica No, Fade2Black Fade2Black Ecco, ce l'ho fatta Vabbè ragazzi, l'inglese oggi Ho fatto un compito e l'ho lasciato tutto lì l'inglese Allora, scegliamo... Oh, c'è più basta... Avete capito, si può scegliere più Lo sniper da mongoli l'ho preso E sono solo Fatta, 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 fatta Quelli li devono fare una brutta fine Prima succede il suo amico E poi morite Olè, double kill Otteta dove appari Boom! Nel gomitino, non mi ricordo dove l'ho beccavato Ci siamo... Inder... desertificati So che non vuol dire un cazzo però... Assenso Perché l'ho detto io Ah... Solo gli abbandonati Ci farebbe la faccina di fuori E' un verano che ci accompagna di fronte Ah... Intanto sentiamo i passi che sembrano di camminare sulla merda Vabbè Oh, una cappanettina laggiù Che... No, non è... è un sasso Va bene Dobbiamo raggiungere... No, Charlie... No... Chi va là? Chi va là? Si scappa quello? Non è morto nessuno Qui ci sono anche colpi più vicini Eh... Preso Preso Oh merda Tre... liscio Preso Preso Come... Come cazzo ci si adassava? Non mi ricordo più Preso Preso No! Volevo fare una doppia Escio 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 Ma sono tutti... Oh che è questa gente qui che arriva? C'è la mia la vendemmia Bossa la gambina Sì che ti... Uh... arriva altra gente Merda Che vuoi? O te... Ma qui si moltiplicano come conigli cazzo Pè, pè, pè quello lì è pericoloso Morto Ecco Mi hanno preso la gola Lo stronzo di fianco proprio Non man... Cioè non manca mai Ok Perché lì è sparito il coso? Perché ho f***o... Ho f***o qualche tasto Sì Eh vabbè... Intanto... Mangiamaci un cactus No, un cactus Ho fame Aspetta, prima che trovo il coltello Eccolo qui Mangiamaci un cactus Non lo posso tagliare Uffa Cattivi Però se faccio così Si sbrisciola Sì Soddisfazione Allora qui ci dovrebbero stare tutti gli stronzini Mmm... No, non c'è più nessuno Ododo No, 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 allora non avete capito Prima mi rompete l'anima e mi ammazzate E dopo... Avete intenzione di non darvene? No, no, no Vi faccio fare tutti uno per uno Preso Liscio Avete da tornare indietro? Madenne Madenne Preso Preso, attenzione Aia Male, male, male Bossa Eppure loro hanno un cazzo di mitra Come minchia fanno a beccarmi così? Eccolo lo stronzo Bossa per terra Dov'hai, dov'hai, dov'hai? Dov'hai anche te? Ho distrutto il cactus però Preso Che ci sta in ritardo Di quando arriva il colpo Giustamente Perché è lontano Che ca... E' finito il solito fin di puttana di là Non te l'ho fatto fuori Bastardo cane, bastardo Ah, ragazzi Meno male che almeno... A parte che, vabbè Il dettaglio che non si riavviamo alla mappa Ogni volta che si muore È un pochino da nabetti Perché... Troppo facile, diciamo Uno muore 3.000 volte E finisce la campagna Prima o poi Così ascolto Oh, gli uccelli, gli uccelli Voglio ammazzarne uno Ti uccido Vabbè, non c'ho voglia Troppo lontano Qui ci vuole una precisione da nerd Di quelli che Alla Call of Duty Che ci stanno dalla mattina alla sera A gioinare con il... Con lo sniper Oh T'ho ripagato con la tua stessa moneta, bastardo Aaaaaaah Assassinato un cactus C'è qualcuno che ne vuole beccare? Ho fatto solamente due morti Intanto il radar Non mi caga la gente Da dove spara Vabbè Ehi! Dove sei? Tu ho visto? Eccolo lì BOOM! Liscio Ero anche fermo A parte vabbè Non è che scherzo tanto con la scazza di mira Però Yahoo! La macchina Oh, no, no, te sei pericoloso Per space dry Ti... Gli puppa la macchina, posso? Fammela guidà Fammela tocca... Eh, fammela tocca... Sì, vabbè E se ne va sconsolata Però intanto è più bella munizione Siete bastardi Io sono Gesù Passo in mezzo al fuoco e non muoio Visto? Eh, eh Ok Sto morendo congelato Che fa un freddo Oh! Vieni qui Dove sei? Vieni qua Dove ti nascondi? Intanto sono i quelli che passeggiava Sì, lo sdra... Oh! Perché distruggi i miei cactus? Che ti ha fatto di male? Fuori una... Fuori due nel mento, bellissimo! Ma siete tutti uguali La fantasia ce l'avete proprio nel culo voi La capegliatura No, no... Capello o no? Muori Sdraiati Dov'è? Intanto riferite... Sdraiati a prendere il sole Olè Liscio Preso Intanto i cactus stanno scoppiando Oh, boni Bussa, stronzo Poi? Eh, ti piaceva la copertura con il cactus, eh? Solo io posso E non mi... Non cittano neanche le punte Permesso Non c'è più nessuno Già finito così? Tanto la... No, che palle Oh! Chi va laggiù? Chi è? Chi è? Chi è? Chi è? Chi è? Chi è? Ah! Ma che... Ma che... Struzzo, bastardo! Ma non sdraiati Eh... Ok, va bene Insomma, va bene un cazzo Perché è rivolto sempre da in culo Però... Ci accontentiamo Sembra che cammina per davvero sulla merda, ragazzi Oh, io gli sto patendo freddo come un cane Pure... Oh, ma mi fai parlare Lo distruggo io quel cactus Oh, ma... Mori Prendi il sole Headshot Preso Oh, ma... Quanti cazzo siete? Testina di asso, prof Oh, allora Vaffanculo Eh... Gli ho bucato anche il cactus dietro Eh... Gli ho bucato anche il cactus dietro Questo è questo ma... Oh, ma... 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 Rimmacani Fanculo Oh... Perché ho cambiato l'arma? Vabbè Eh eh... Non mi becchi, non mi becchi, non mi becchi Headshot Morto Oh, oh... Che è che stai lasciando lì giù? Bussa 1 Avanti il prossimo Bussa 2 Eh... Te da laggiù con il mitrino Ho intenzione di leccarmi A parte che ti lecano per davvero Oh... Preso Ce la farà da arrivare? La giù Tacci tu Dove sei? Guarda lì lo stronzino Vaffanculo Un altro? Dove sei? Fatti vedere Fatti vedere... Ah, fatti Prima non si chiacchiano le munizioni Dov'è? Ah... Pum... Mette... Morto Ok, una volta venuti qua che succede? Un cazzo Devo andare avanti La macchinina questa qui non scoppia, vero? Vabbè, tanto... Oh, matto! Ah no, adesso è Charlie che... Charlie Brown Non scoppia ma non la posso neanche guidare Ho preso nel culo in tutti i sensi Oh, ma... E che cazzo? Oh, che è tutta la gente lì giù? Minchia... Dove ne è passato? Oh... A certo ora fanno tutti gli stronzi Mi vengono in bocca A parte che intanto... Ok... Te muori! Mi sta già sul cazzo Ma è da... Oh, cazzo! Oh, è da attraverso il volante Solo che... Se scoprissi... Eh, Charlie... Charlie sveglia ora che deve attaccare Vabbè... Ah, questa qui è con me Ah, ma prima eravate in 3000... Oh... Muori, strong! Se sapessi come ci si abbassasse Non ci voglio prendere le opzioni per i controlli Ora... So... Oh... Oh... Te ando vai? Ah, era quello che è rimasto... Che è sopravvisto... Che è sopravvisto prima Eh... Ci stanno facendo il culo della casino lì Aspetta, aspetta! Testina! È duro, eh! Oh, cazzo! Cucù! Liscio! Preso! Vai! Meno uno! Ce n'è morto! Charlie, uno è andato a farsi benedire Vai, bravi! Oh, merda! Che fa lì 4-4? No! Bastardo! Il braio l'ho sparato, cazzo! Fa un culo! Il bello è che lo spawn è in culo! Non è lì! Marema tanto! Vabbè, andiamo a cerciarli due Almeno... Vabbè, tanto schianta, di sicuro! Oppure cosa che ho fatto cazzo Dalla missione prima a questa Che... Quelli che hanno il numero 1 Sono tutti schiantati E i due sono rispravvissuti Lo volevo fare Oh, ma... Sparate a Charlie che... Che è inutile È un bot Torista, guarda... Sarà incantato Allora... Tutti lì? Che è? No, no, guarda di là Bello! Tutti li sval... Stai zitto Suicidati! Te senza mirarti Te senza mirarti Eh? Anche te! Stronzi! Ahia! Bastardo! Vale, io mi avvicino lì E t'ammazza Facciamo più di merda Ma che vuoi fare con il mitra? Oh, oh, oh Allora Allora Passo, passo, passo Passo Bono Ci stai zitto Sei inutile Aspetta Sì, fighissimo C'è ancora qualcun altro Io ho bisogno di Chiappare un po' di vita Se no muoio Oh, merdo! Che cosa è? Erano in 5, 40 Erano in 3000 E io risparmio in culo Giustamente Eh, vabbè Vabbè, finchè c'è Charlie e Se Angel 2 lì C'ho il culo salvo Dust to dust Ghost to ghost Fate to black Allora Sì, vabbè, quello lì va dritto In mezzo alla mischia Tanto è immortale Quindi Charlie 1 e Bravo 1 No, e Alfa 1 Sono dei figli di puttana Perché Te sei immortale Oh, e quanti cazzo sono? Mario e Macane Eh, vabbè, si riporta da qua giù Vabbè, anch'io andavo alla riscossa Però mi sono scordato che Giustamente la vita infinita non ce l'ho Tanto mi diverto a fare schioppare qualche cazzo Cactus Uno dei tanti divertimenti di sto gioco Che schioppano gli alberi Cactus Figlio Ma che sto qua Struzzo lì proprio preciso al palino Ti becco Ti uccido beccando l'arma proprio Sì, soddisfazione mille Livello mille scusate Intanto lì, vabbè, lì è nella mischia Ma non muore nessuno Nemmeno lui Stava adesso nello stronzo che schianta Vabbè Vabbè, arrivano anche i rinforzi mongo Oh, il gomitino Oh, un altro gomitino Oh, la testina Un altro gomitino No, la gambina Ah, vabbè, un altro gomitino Oh, ma quanta gente c'è laggiù Oh, oh, matti Meno male che ho chiamato il cecchino anche involontariamente C'è che 시venne Coglionazzo Questa è la dritta Ai maroni Coglionazzo Quando ci scomitete che c'è ancora tutta la gente Lui stava sparando alla gente in culo Minchia Non sono ci tirano avanti Minchia Dov'è? Dov'è? Detemi dov'è Non lo vedo Non lo vedo Eh io riparto da qua Perché sono uno stronzo Non so fare il gusto Che è successo? Che è successo? Ho fatto un numero strano Vabbè Questo qui che è bombina è? Proviamo Ah è la bomba gas Eh vabbè Me lo dite ora che ce l'ho Ma sì Sprechiamole tutti Tanto non ti servono a un cazzo Ti vedono comunque Ti simula il gasino A parte dove è il gasino? Non ce ne ha Ah no vabbè Ecco Vediamo quanto pare Testiamo questa cosa insieme Oh gli ho trapassato Ora vuoi vedere quello Che mi ha ucciso Da attraverso il muro Mi ha ucciso Bastardo Aspetta Questa qui è una questione personale Dove sei? Qua Cazzo Oh merda Aiuta Stron Come on Allora La radio Devo distruggerla Ah ecco Ma No aspetta Non l'ho capito Sono in piedi Eppure Ma Sono in piedi Perché la finestra Mi sembra troppo bassa Boh vabbè Che devo fare qua? Distruggere questa? Che devo fare? Infatti sento rumore di elicottero Tutto quello che dovevamo fare Venire qui Aspettare un po' Tutto di elicottero Si possono salire le scale? Medico Sperto non c'è l'alimazione Che il braccio si muove L'antenna Fighissima È mezza trasparente Mezza c'è Mezza non c'è Il suo Vabbè La voglio anche io questa antenna Chissà quanto è economica Giustamente io scenderò E mi ammazzo Wow Caduto a rallentatore Vabbè Che devo fare? Intanto prendiamo le munizioni Anche Ma basta Eh vabbè Ma questo non vale Un agguato Alla bastarda E giustamente Ripartirò In cura mamma Eh Vario giusto Si Si Stronzi Fino all'osso Tanto c'è Ciali Due Lì che cammina E non mi ha detto nulla Wow Liscio Bastardo Si nel culo Bestia Vabbè Quindi Morale della favola Che devo fare Distruggere Aspetta Forse ho capito Mi ricordo di una missione Fare Così Vabbè Se ci rimbalzo Poi Me ne è rimasta una A parte che ne serve un cazzo Perché mi indica fuori Vabbè Una la mettiamo da qui Perché è figo E l'altra Schioppa No ci devi passare A te Giustamente sono matto io Vabbè Se no Non era normale La cosa Vabbè Vabbè Scusate Scusate se è stato un pochino Peso Perché sono stato Lento Ma sono morto 333 volte Per questo episodio è tutto Ci si vede alla prossima Ciao a tutti Ciao a tutti